Buongiorno amici e bentornati dal vostro Loretech. Oggi siamo in compagnia di lui, un portatile di Lenovo. Ma prima di cominciare, sigla! Quest'oggi abbiamo un portatile Lenovo. La richiesta del cliente era semplice, fare un upgrade per velocizzare il tutto. In questo video vedremo un piccolo tutorial su come sostituire l'hard disk con un SSD e aumentare la RAM da 4 GB a 8 GB. Ma non perdiamo altro tempo e cominciamo subito. Prima di cominciare a smontarlo però faremo un test di velocità. Lo attaccheremo alla corrente, lo accenderemo, faremo partire il timer e vediamo che tempistiche ci sono sulla prima accensione e sull'avvio dei programmi. Ok, bene. Ok, allora abbiamo preso un iPad per cronometrare il tutto, accendiamo e avviamo. Ok, allora siamo arrivati a 1 minuto e 51 secondi. Ormai la maggior parte delle applicazioni si sono già caricate. Insomma, come vedete, sono delle tempistiche abbastanza lunghe per le realtà in cui abbiamo adesso i portatili con le velocità che ci sono. Vediamo magari che tempistica impiega anche per aprire Chrome. Ok, allora ho azzerato il timer, proviamo ad aprire Google Chrome, vediamo quanti secondi impiega. All'incirca una decina di secondi. Lo chiudiamo. Proviamo adesso ad aprire Word. Ok, anche qui ha impiegato all'incirca 12 secondi. Adesso ci spostiamo sul mio tavolo e operiamo. Ok, vi lascio qui sotto scritto il modello esatto del portatile. Posso dirvi che adesso è in esecuzione Windows 8 che andremo completamente a rimuovere perché rallenta di tantissimo questa macchina e non è assolutamente ottimizzato. Andremo a installare Windows 10, sostituiremo l'hard disk con un SSD e aumenteremo la RAM fino a 8 GB. Eseguiremo un'installazione pulita di Windows 10 Pro. Ok, vediamo un attimo che cosa ci servirà. Un SSD, il taglio da 240 GB, questo è il Kingston modello A400 e un altro slot di RAM della Kingston a 1600 MHz. Vi lascio qui sotto il link in descrizione ad Amazon per poterli acquistare. Siamo di nuovo in compagnia di un Lenovo, come sempre ci muniamo del nostro set di cacciaviti. Vi faccio vedere un attimo il modello. Allora, vediamo N14608, anche qui veniva venduto con Windows 8. Allora, in questo caso qua andiamo a rimuovere la batteria, che è una cosa che su questo portatile possiamo fare. Una procedura abbastanza semplice, abbastanza veloce. Come vedete sono presenti delle viti, questo è un altro coperchietto, quindi poter intervenire sulla manutenzione in questo caso è ancora più facile. Dobbiamo andare a rimuovere queste 4 viti per poter togliere il coperchio. Prendiamo il nostro cacciavite e procediamo. Sono solo queste 3 viti, andiamo a mettere da parte.
Perfetto. Allora, una volta fatto ciò, non dobbiamo fare altro che far scorrere la placca. Allora, volevo farvi vedere un attimo qua un'anteprima. Ci sono dei loghi che ci fanno capire. Allora, hard disk, RAM, tastiera ed altri. E c'è una freccetta. Questo vi indica il verso in cui dovrà essere smontato. Allora, non abbiate paura, ecco, come vedete l'abbiamo spostato, lo andiamo ad alzare, ecco qua, e abbiamo rimosso il nostro coperchio. Ovviamente è presente dello sporco, chiaramente è della polvere. Qui abbiamo il nostro hard disk, qua abbiamo la RAM e qua abbiamo la nostra ventola col processore, il nostro dissipatore. Come vedete c'è un bel po' di polvere, andremo a rimuovere questa polvere qua, andremo ad aggiungere un altro banco di RAM e andremo a sostituire l'hard disk con un SSD. Ok, allora procediamo intanto con la rimozione dell'hard disk. Allora abbiamo 1, 2, 3, 4 viti da andare a rimuovere e andiamo a svitare così. Chiaramente le mettiamo da parte. Queste soluzioni sono molto pratiche, sono molto comode e molto veloci, non c'è bisogno di grandi conoscenze, rischiate pochissimo. Su molti computer dovete rimuovere addirittura la tastiera, scollegare dei cavi, quindi per chi ha le prime armi diventa abbastanza difficile. Ovviamente vi ricordo, quando eseguite queste procedure, di indossare sempre dei braccialetti antistatici o di scaricare l'elettricità statica toccando del ferro o del metallo. Ok, una volta fatto questo dobbiamo far scorrere verso sinistra il nostro hard disk in questo modo qua. Ecco, è stato rimosso dal suo alloggiamento. Perfetto. Ecco qua, questo è un Seagate da 500 giga, non dovremo fare altro che rimuovere le due guide e inserirle nel nuovo SSD. Noi abbiamo scelto la Kingston, in questo caso ve li faccio vedere, sono praticamente identici e come vedete le connessioni. I vantaggi degli SSD ormai credo che li sappiate anche voi: velocità di lettura e scrittura che arriva quasi a 500 mega, assenza di rumorosità. Ok, allora sgomberiamo un attimo il tavolo. Ok, allora dobbiamo andare a rimuovere le viti, cosa abbastanza semplice. Ecco qua, 1, 2, perfetto. Allora vi ricordo un attimo il verso, quindi la parte connettore più stretto a sinistra, quindi il connettore più stretto a sinistra, quindi in questo modo qua, quindi questo andrà da questa parte qua, così da non sbagliare. Perfetto, andiamo a rimuovere anche le altre due viti. Questa è una procedura, vi ricordo, comunque abbastanza semplice. Perfetto. Ok, allora adesso non dovremo fare altro che andare ad avvitare nuovamente
le nostre viti. Come vedete il cacciavite calamitato vi aiuta tantissimo. Potete comunque aiutarvi sempre appoggiandovi chiaramente sulla base del vostro tavolo. Ok. Perfetto, l'abbiamo montato. Ok, allora prima di continuare andremo a dare una pulita generale un po' a tutto e soprattutto anche alla ventola. Ci servirà il nostro giotto che ci permetterà di soffiare e un pennello. Ok, andremo a eseguire la procedura un po' su tutta la parte del nostro computer, dopo ci andremo a concentrare anche sulla parte della ventola, in modo tale da andare a rimuovere tutta la polvere presente. Questa è la situazione in cui si trova. Sta venendo fuori un bel po' di polvere. Ok, utilizzeremo adesso, ecco, perfetto. Si è creata praticamente la nebbia. Ok, siamo riusciti a eliminare buona parte della polvere presente. Questo dovrebbe aiutare di gran lunga il raffreddamento del nostro processore. Ok, vediamo se riesco a farvi vedere. Ecco, diciamo un risultato veramente ottimo. Ok, bene, a questo punto andremo a rimettere di nuovo l'SSD. Spingiamo verso destra. Perfetto, sentirete il click. Andiamo a riavvitare le 4 viti. Ok, adesso andiamo a installare l'altro modulo di RAM per avere un 4 GB più 4 GB. Io ho già controllato le frequenze. Ok, spingete da questa parte, poi sentirete un click verso il basso.
Perfetto. Ok, adesso non ci resta che chiudere con il coperchio. Anche il coperchio chiaramente deve essere tanto pulito. Ok, anche qui abbiamo dato una bella pulita. Perfetto, lo poggiamo nuovamente in questo modo qui e spingiamo da questa parte. Perfetto, rimontiamo le nostre 3 viti. Adesso non dovremo fare altro che installare Windows 10.